piccola cascatera d'acqua sempre dati della pista di fondo andando su sembra che l'acqua venga dal cielo tant'è che si perde intorno tutti abiti qualche faggio ma questa zona è caratterizzata dagli abiti qui c'è la neve da dove sto riprendendo da questa parte questo versante che è esposto al sud la neve è già quasi sparita come si vede guardate la maestrosità di queste basse fatte di sassaie e abiti è una salita piuttosto salita nel senso che è un'erta pesantissima e faticosissima qui tra il sole come si vede illumina leggermente la pista perché altrimenti sarebbero a buio ancora nonostante sia le 10 10 e mezzo top